Tom, sta andando bene. Ha un buon recupero. Hai sentito, figliolo? Molto presto starei meglio. Meglio? Senza una gamba? Ma almeno sei vivo. È pieno di giovani che se la cavano con una gamba sola. Stai soffrendo, è questo il problema. Ha bisogno di quella medicina. Non è il momento, posso aspettare. Ma se ti fa male dovresti prenderla, non è vero, Michele? Beh, se sente dolore. Hai visto? Ecco, adesso vedrai che starai meglio. Cominciarono a dargli la morfina ai medici dell'esercito. E quando il dolore scomparve, lui era dipendente. Ne ho già sentito parlare. Persone che vagano in cerca di pillole. Mentendo, rubando, pur di averle. Io gli ho creduto quando ha detto di avere dolore. E devo avergliene data una dose più forte del solito. Tu non lo sapevi? Sì, ma come faccio adesso? Sta soffrendo davvero, ma se gli do la morfina, ho paura che non ne verrà fuori più. Non lo so. Vedi, io contavo sulla morfina per aiutare i pazienti, ma forse l'ho usata male per tutto questo tempo. Forse ho fatto del male a qualcuno senza accorgermene. Non devi dubitare di te stessa, tu sei un buon medico. Ma come è potuto succedere? Non ti andrebbe di parlarne con Lube che corre? Sì. Andiamo da lui. Aspetta. C'è un'altra cosa. Il motivo per cui ti volevo parlare. Che cosa c'è? È Colin. È ancora sconvolta. Lei dice di stare bene. Ma non è vero. L'avrei notato. Perché dici così? Perché sei stata troppo presa da quanto è accaduto a Tom per poterlo notare. Non dimenticare che c'erano altre persone in casa quella notte. Non l'ho dimenticato. Lo rivivo continuamente, in ogni momento. Anche Colin. Che dispiace. Tom sembrava così buono. A me piaceva. Perché ci ha fatto del male? Ha una malattia chiamata morfinismo. Gli fa fare cose che non farebbe mai se stesse bene. Mi sento come se non potessi più fidarmi di nessuno. Ho sempre tanta paura. Qualsiasi cosa mi fa paura. Ti capisco. Continuo a guardarmi intorno aspettandomi di vederlo. Lo so. Non ti prego, non lasciarmi da sola. No, non lo farò. Per favore. La farò in modo che ci sia sempre qualcuno con te. Col tempo, Colin. Col tempo imparerai a non avere più paura.